Dialogo tra uomo e donna che fotte. Dammi la mona. Oh Dio, sa vegno dentro. Sa me par de morir. De botto sboro. Che dolcezza in sborar. Che gran contento. Questa se a volta che sborando moro. Felice mi che digo a sto momento tenere il casso in potta al me tesoro. Ma, oh Dio, che sboro ancora, e se mi sento morir dal gran piacer. Mona, te adoro. Ma, sa il casso mi tira, oh Dio, non posso, vegno dentro, oh, che gusto, oh, che solasso. Dammi le tete, sa te son addosso. Ciò te quel che ti vuol, non me ne impasso, pur che ti spensi quel tuo oseo grosso. Sì, cara, sa osborà con tutto il casso. La donna è una cosa tanto buona che tutti la voria, tutti la brama. Co tanti vari nomi la se chiama, ma il più beo de tutti se la mona. Oh, come ben sto nome in bocca sona. A solo dirlo e il cor si infiamma. Questo fa che la donna tanto s'ama e che dell'uomo la se fa parona. La gara son se la tien si stretta e come una reliquia ben coverta, perché la se la cosa benedetta è quei che la vuol veder desquerta o che vo già toccarghe la sfesetta. Bisogna chi è che faccia la sua offerta. I vantaggi della mona. Gran beni che la mona al mondo fa, e la cava la fame gli affamai, e la veste quelli che se despogliai, e alloggio ai pellegrini e la ghedà. Con certo liquoreto che la gà, e la cava la sea chi si arsiai, e la consola tutti gli appassionai, e la ghedà salute alla malà. Mi stupisse che tante gran nazion, e tra l'altre gli egissi, gente dotta, abbia bu per le bestie devozion. E adorassi la rana e la marmotta, e il casso ancora abu le adorazion, e mai nessun no ga adorà la pota. Mettira il casso. Mettira il casso, che il me va in malora. Me pissa la capella e pino posso. L'è duro come un ferro, come un osso. Adesso el se corrompe, adesso el sbora. L'è, cara vita mia, cara signora, leveme via se malatia d'addosso. Da ste col scotta, verde come le rosso. Palpè che la lussuria va parsora. Slarghè le gambe e quel monin da late. Sporzeme, caro ben, sulla spondetta. La sé che metta un deo tra le culate. Oh, mona cara, sei tu benedetta, care ste culatine, chi le ha fatte? Cara pota, ben mio, ti sei pur stretta. Niente, mezzo del fotere. Fotemo pur, fotemo allegramente, che del foter non che cosa più buona. Troveme un luogo mezzo della mona. Non ghè per Dio, che dica pur la gente. Le nostre voce non s'è mai contente, se voria cos'è di che fosse nona, ma cos'è se a cavallo d'una donna, voglia di desmontar, mai non se sente. Infatti, se l'osello non molasse, non che saria nessun de volontà che fuora della mona lo cavasse, perché se il cava in quanto il samolà. Che paraltro, se sempre duro il stesse, mai non se cavaria fora de là. È il regalo più caro alle donne. Caro casso, che in fondo della panza ti se l'ha fatto e ti par un palo, che se una donna te viene a cavallo, ti me diventi un paladin de Francia. L'ordinario ti ga bell'usanza de dormir sui cogioni, e farghe il calo, ma se d'un culte vien fatto regalo, ti salti su con tutta la baldanza.
del succaro ti è fatto come un pan, e le donne te crede un donativo, e il più buon che se possa darghe in man. Co le vol, de sto gusto non le privo, gel dago anch'uo piuttosto che doman, e gel dago par bocca o in lavativo. E il corpo più glorioso, oh, caro casso duro, si bien che te si sta al scuro, te è il corpo più glorioso del mondo universal. Ti è quel che ha fatto i santi, i papa, i re, i birbanti, ti è quello che ha distinto, con leggi, il ben dal mal. Assai la mona. Come che a me mi piace assai la mona? Così al procurator che piace il corno. Mi sempre studio per andare in mona, e lui il suo studio se l'avere il corno. Mi sempre voria star col casso in mona, e lui sempre vorrebbe avere il corno. Mi spendo tutti i bessi per la mona, e lui li spende tutti per il corno. Tutti siamo in passion, mi par la mona, e il signor procurator se per il corno. La differenza sta da corno a mona, ma supponemo che lui abbia il corno e che mi da cogion sia drento in mona. Chi sta meglio? Chi sei in mona o chi ga il corno? Bontà d'una villana. Sull'erba una villana zovanotta go trova sola un giorno che dormiva, quando capio che niente la sentiva, e mi bel beo tocche che la pota. La sa svegià, la s'è restata in bota, vedendome che in manga avea la piva, la dice: cosa s'è sta roba viva? E mi che dico: un casso che ve fota? Non fa brutto a sto parlar il muso, e mi ti ho l'occasion che la medona, e ti reghe le corole ben suso. Co ho visto che la s'è una buona dona, che la si mette con la panza in suso, e mi senz'altro metighelo in mona. Oh, mona, fra le cose delicate, vera delizia della stirpe umana, ti decassi, te se la tramontana, ti, de sto nostro ciel, la via del latte. E vu bardasse, che fe da putana, peteve il vostro bus nelle culate, oppur deghelo a nolo a qualche frate, che vel refila sulla cassia in cana. Per me, fino a che vivo e infin che posso, voglio sempre par Dio fotere in mona, s'anche credesse di morirghi addosso. Anzi, se posso mai, Dio me il perdona, invece sul sagrado farme un fosso, me vuoi far seppellir int una mona. Accidente fortunato. Son sta in mona ier sera, allegramente, con erata college originale, una, che mai l'ho più praticata. Ma senti l'occasion come l'è stata, che non l'aveva neanche a parlamente. Vedo un muso dal balcon mezzo ridente, che mi fa docio, oh, se non fosse in strada, gli dico, veda ravena ciavada. Ma glielo dico a pian, che nessun sente. Bisogna che la mona che tirasse, l'ha m'averto la porta in un momento. Né mi ho aspettà che la mi invitasse. Goi sa su le carpette come un vento, e per paura che la me scampasse, senza spuassa gliel'ho messo drento. Sbaglio dalla mona il culo. Ho volsudo ciavare un dia passin una certa Bettina Castellana. L'ho vista in casa in tempo de caldana, che la girea in camisa e in sotanì, finché le tete go tocca un tantin. Se mai casso indurio, come una cana, qua l'ho tratta sul letto, a mo putana, col culo in su, che già era grasso e fin. Dopo godito, senti, cara beta, ma adesso quello sè che vengo sora, sporgimi ben la mona, che tel meta. Ma in piè, chi in mona, in cullo messo? Allora, lasciata ca a figar, ti falli, aspetta.
ti mese in cul, ma non importa, sbora. Giorgio Baffo, ultimo rappresentante di una modesta famiglia del patriziato veneziano, detto di toga, nasce a Venezia da Gian Andrea e da Chiara Querini il 1 agosto 1694 e muore nel 1768. Baffo aveva dinanzi a sé, dopo aver trascorso la giovinezza non brillante tra noiosi precettori e aridi studi scolastici, una vita monotona e tranquilla, da impiegare in una lenta carriera, in quelle magistrature giudiziarie che il governo della Serenissima tradizionalmente riservava al suo ceto. Un solo vistoso precedente da normalità, ma perso ormai nella leggenda e nella notte dei tempi, aveva rotto la pacifica vicenda della famiglia, quello d'una bellissima fanciulla della casata, Cecilia, caduta in mano alla baronessa Aparo, divenuta prima schiava e poi favorita potentissima del sultano Selim II, vicenda che il Baffo ricordò in 5 sonetti con compiaciuta ammirazione. Ma una singolare dualità si fece presto evidente nella vita del patrizio. Della sua prima e più scontata esistenza, quella di patrizio di secondo ordine, senza ambizione di carriera politica né possibilità di successo in tale campo, poco sappiamo, perché poco rilievo essa ebbe. Passò attraverso varie magistrature giudiziarie con immutabile assenteismo. Funzionario, possiamo crederlo, di normale levatura in quei non felici tempi per la classe dirigente aristocratica. Un solo dettaglio che più acutamente contrasta con il carattere più noto della sua personalità. Possedeva un tratto squisito nel parlare e nel trattare, una putibonda reticenza nel dire. Nel 1737 aveva condotto in matrimonio una nobile giovane di casa Sagredo, Cecilia, e il loro connubio non diede luogo a pettegolezzi di alcun genere nella pur fertile città lagunare. Quando la morte lo colse nel 1768, era stato chiamato a far parte d'una importante carica della giustizia veneta, la quarantia criminale. Una seconda personalità, un uomo diverso ed opposto, viveva e s'agitava però dietro questa monotona e impassibile attività ufficiale. Era il poeta e il pornografo, un verseggiatore instancabile di sconcezze che con frenetica attività riempiva i suoi fogli e li andava diffondendo, come lo ritraeva un attento confidente degli inquisitori di Stato, per gli ambienti facili della città, in una Venezia popolata di perditempo, di patrizi e non patrizi inclini all'ozio, di stranieri ansiosi di conoscere le attività locali. Attività furtiva quanto feconda, tacita quanto diffusa. Nulla raggiungeva la pericolosa dignità della carta stampata, ma penne infaticabili e interessate moltiplicavano su fogli volanti le oscene arguzie uscite dalla fantasia del Baffo. La sua fama in tal campo s'era talmente diffusa e con tanta fortuna che il Labia se ne lagnava pubblicamente in alcuni suoi duri versi come ulteriore prova della corruzione dei costumi. E, secondo alcuni, il Baretti sarà indotto a venire a Venezia a farvi stampar la sua frusta nella fiducia che la censura non avrebbe minacciato i suoi scritti in una città che sopportava e lasciava indisturbati gli sconci componimenti di una tale musa. Persuasione, come nota, assai fallace, onde il piemontese replicò poi con più che giustificata ironia sul conto del patrizio. La sola sortita in pubblico del Baffo fu un intervento nella battaglia tra i seguaci del Goldoni e i difensori del Chiari, in campo teatrale. Si schierò con questi ultimi in un'epistola martelliana di critica al filosofo inglese, ma senza credine né spirito di parte, ammiratore di intrecci complicati e vistosi ed emotive trame, quanto insofferente delle commedie di carattere o moraleggianti. E fu pronto poi ad ammirare il Goldoni della sposa persiana, piena d'accidenti, con gran bei caratteri e tutti concludenti. Un giudizio complessivo sul poeta si poté dare solo dopo la morte, quando il veto non poté più impedire una stampa, sia pur clandestina, delle sue composizioni.
dopo una prima raccolta in un volume, uscita nel 1771, si ebbe l'edizione completa in 4 volumi, stampati a Venezia nel 1789, con la falsa datazione da Cosmopoli. Dedicati agli uomini e alle donne morbinose, a quelli veramente che le cose i varda per il verso che se bon, queste poesie, scritte tutte nel più puro dialetto veneziano, trattano una sola materia, tranne poche parziali eccezioni, l'unico argomento che abbia in tanti anni ispirato la musa del baffo, l'amore sessuale. Una sorta di persecuzione d'opprimente mania erotica aveva tormentato con prepotente tenacia la fantasia del patrizio veneziano, traducendosi in lunghe pagine di laide canzoni, di osceni sonetti e madrigali. Il soliloquio ossessionante e monotono, la disperata insistenza di questo unico e squallido tema dell'amore carnale non possono soltanto spiegarsi in relazione all'ambiente in cui il baffo visse, né tantomeno con la vita tediosa e monotona cui la carriera giudiziaria lo aveva costretto, ma finiscono per rivelarsi come l'esasperazione di un triste caso personale. Certo, la poesia sessuale del baffo nasce da una squallida indifferenza di fronte al valore delle più elementari idealità, che bene s'accorda con un certo disperato scetticismo pullulante nella Venezia del tempo. Ma gli estremi della musa del patrizio sono fine a se stessi, effetto d'una realtà che può semplicemente identificarsi con la tormentata psicologia dello scrittore. Un superficiale fondo filosofico, il baffo, intese mettere alla base dell'ostinata tetraggine della sua tematica, disponendo le sue composizioni in un certo ordine logico nei 24 volumi. Allucinante biografia della vita del poeta, e per i suoi versi gloriandosi d'una settecentesca aspirazione alla verità di natura, attribuendosi i lauri di assertore della tolleranza, quale cantore dell'amore carnale che supera e livella ogni dissenso filosofico, e infine identificando nell'attrazione sessuale il principio primo che spiegava le origini dell'umana società. Uomo non digiuno di cultura, e ben al corrente di letture illuministiche, caricava di lodi l'Helvetia Parigin Philosophon, raggruppava buona parte delle poesie, quelle degli ultimi anni della sua vita, attorno a una tematica filosofica che nel sesso ravvisava la soluzione dei massimi problemi umani e si sforzava di dare all'atto sessuale una dignità di rito religioso, assimilandolo in via di simbolizzazione a non dimenticate religioni solari. Per il baffo va rifiutata la tante volte sbandierata venezianità, che nulla possiamo riconoscerle di autentica testimonianza storica o, pur solo di costume, nella sua oscena idealizzazione di Venezia, città di piaceri. Uno dei primi documenti di quella superficiale mitizzazione della serenissima settecentesca che preludeva alla mistificazione retorica di un'intera civiltà. Lo stesso dialetto perde la sua ricchezza e la sua spontanea inventività nella immutabile oscenità delle rime e delle parole obbligate, e diventa puro formulario. Gli va solo riconosciuto un ingegno notevole di verseggiatore dialettale. Artefice coscienzioso, confessava la sua paradossale cura e preoccupazione per cesellare le sue poesie e rinnovare continuamente il repertorio. Me l'ambico il cerveo giorno e notte per far sonetti grassi e butirosi, par divertir le donne e i somorosi. E in talune occasioni egli seppe anche dare alla propria penna la felicità inventiva del poeta autentico, come in una canzone, per una proposta di matrimonio o in un'altra, per il primo dì de Quaresima. Eccezioni, eppure esse parziali, per la ricorrente trivialità del linguaggio in un panorama morbosamente uniforme, cui non seppero aggiungere varietà di tono, composizioni satiriche contro frati e monache, sonetti acerbissimi contro papa rezzonico e manierate critiche di costume.